Musicheremo delle cose di Comi ed è grazie a questa musica che riusciremo alla musicalità di questi poeti nel senso che comunque nel novecento erano scrittori audaci ma comunque incontravano la necessità non solo salentina ed è questa la cosa più bella tra noi, la necessità di doversi esprimere. Noi crediamo che se fosse Sido Gomi e tutti gli altri oggi avrebbero sicuramente, non ciò per carmelo bene, abbiamo visto in altre vesti che sono solo scrittori, quindi secondo me tanti avrebbero preso la nostra strada, ecco questa è un'altra novità, avrebbero cantato le poesie. Noi avremo l'ambizione di partire con questo evento che pretende di avere storia, che pretende di avere una radice, che vorrebbe, vuole avere una radice, cosa vuol dire? Vuol dire raggiungere un pubblico e determinare degli effetti diversi. che io sappia permanere innamorato di te, amore, in virtù solo di un segno del tuo potere, del tuo intenso regno, potere e regno, potere e regno, potere e regno incisi nel creato. Come trevava un tempo, trevora, quel che mi innamorava, mi innamora, ed il pensiero che gemmeva, genera ancora, arso dal fuoco di mille bellezze estreme. Orecchi e lenti misurabili attraverso nel silenzio del mio cielo, e poi nascondersi ad un tratto di colore e strazionò il seno. Sentire riaffolare quando tutto sembra aver trovato il giusto bene, avevo voglia di rubare il tempo per poter ridare tutto un altro senso. Sempre più stupido e tristato, ma sempre bravo a farlo, ho deciso di fermarlo per poterti avere ancora, non di una parola. Sperando che non c'è la voglia, ho strappato via anche l'ultima mezz'ora. Pensando che sia l'unica maniera per sentirti qui, mi c'è ancora. Sempre più stupido e tristato, ma sempre bravo a farlo, è di nuovo per fermarlo, per poterti avere ancora. la voglia e la sola, non di una parola, non farlo male e per ora, e abbracciati ancora, la voglia e la sola, non di una parola, non di una parola, non di una parola. Grazie a tutti Ma senti affiorare quando tu Sempre aver trovato il giusto peso Aveva voglia di rubare il tempo per potergli dare Ancora un altro senso amico